Siamo in Sicilia, a Centuripe, un piccolo comune in provincia di Enna che conta circa 5.000 abitanti. Come vedete, la cittadina vista dall'alto assume una forma di stella marina delineata dalle sue 5C. Il paese, dall'insolita sagoma, ha catturato di recente l'attenzione dello stesso vice premier Di Maio, che lo ha definito dall'alto un uomo sdraiato. Centuripe, la greca Kentoripa, quella che Marco Tullio Cicerone definisce nelle sue verrine di gran lunga la più grande e più ricca di tutta la Sicilia. Ma lo scorso 25 ottobre la storia e la gloria del paese si schiantano contro una notizia shock. Qualcuno vuole costruire una mega discarica proprio qui, a Centuripe. Il progetto presentato dalla Oikos SpA prevede la realizzazione di una piattaforma di gestione e valorizzazione dei rifiuti da collocare in contrada Muglia. Fino al 2012 la legge prevedeva una distanza minima di salute e di sicurezza dai centri abitati di 5 km, ma durante il governo lombardo questa distanza è stata ridotta a soli 3 km. 300 ettari per raccogliere un terzo dei rifiuti provenienti da tutta Sicilia. Una bomba ecologica in un'area limitrofa a numerose comunità, Centuripe, Castelgiudica, Paternò, ma soprattutto Catenanuova, proprio a 3 km di distanza. Si deve considerare che tale impianto costituisce la delocalizzazione della tanto discussa discarica già gestita da Oikos tra il comune di Misterbianco e quello di Motta Sant'Anastasia. La maxi discarica dalla grandezza di 500 campi di calcio dovrebbe nascere qui, in questo territorio. Siamo in contrada Muglia. Da adesso in poi vi renderete conto da soli della straordinaria bellezza paesaggistica dell'area. Saranno i vostri stessi occhi a catturare lo splendore di un ambiente che non merita un destino così crudele. Le campagne che vedete appartengono ad imprenditori agricoli che giorno dopo giorno investono tempo e denaro per l'irrigazione e la coltivazione del terreno. Provate solo ad immaginare il danno economico che possa discendere alla produzione biologica e con certificazione di qualità DOP e IGP. Pensate anche a quegli allevatori che saranno privati di queste terre attualmente interessate al pascolo dei loro capi di bestiame. Ma non è tutto. La zona in cui sorgerebbe l'impianto ricade in un'area di assoluto interesse storico e archeologico. Proprio in contrada Cuba sono state rinvenute in età imperiale 2 tombe a tumulo in muratura. Inoltre è pure presente il promontorio di pietra perciata. Il monte prende questo nome da una roccia arenaria che si staglia maestosa per l'altezza di un centinaio di metri. Perdere tutto questo sarebbe disastroso. In fondo, i colpevoli della mancata valorizzazione di quest'area siamo noi. Siamo noi a non aver creduto e sfruttato tutte le potenzialità del nostro territorio, secondo una visione di sviluppo che si integrasse con l'ambiente senza mai deturparlo. E probabilmente siamo sempre noi che potremmo agire con responsabilità e senso del dovere. Non sporchiamoci la coscienza. Restiamo puliti.